ciao a quanto siamo belli bravo eh sì sì vabbè tu sei ovunque Tio Biagio prendi un attimo lei grazie mettilo vicino tanto fai due foto sparse ho proprio un anetto un anero e ottolo una bella faccetta cammina un pochino vediamo se cammina al guinzaio cammina un pochetto dove vuoi tu di là di là così non ci sta nessuno si cammina bene al guinzaio guardalo torna si sta impigliando prendi questa prendi questa vai di là vai di là ah come cammina bene lui al guinzaio guardalo questo bambino andiamo a superstar lo vogliamo lasciare vediamo va bene anche con gli altri cani stiamo facendo sì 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 ecco Danu sei libero Danu sei libero penso che dobbiamo saccare ciao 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 Grazie a tutti.